Me lo hai anche rivelato, confessato, che per te l'ironia e la comicità fa parte della tua vita, no? Sì, fa parte della mia vita. Anche da ragazzina ero così, ero sempre una battutara. Ero così fungente e scassamarone fin da ragazzina. No, scassamarone non tanto, ero cari, ero simpatica, ero però... Sì, io... Non ci credi? Sì, ci credi. Ma ora sei stronzo, scusa. No, ci credo, l'hai detto di sì. Un'altra parola che si può usare, mettiamola nelle lenti. Si può usarla? Sì, è certo. Stronzo si può usarla. No, è la miseria. I agree, per cui sono sempre stata abbastanza così, sono sempre stata una battutara. Cominciato quando nel 59... Cazzo ridi? Lui ridi, cazzo ridi, lui ridi. No, ma loro, insomma, a te cosa ridi?